L'esercito torna ad esercitarsi alla guerra in un luogo vincolato per legge da azioni di tutela e salvaguardia. Lunedì si torna a sparare a Punta Bianca. Mare Amico e Mare Vivo organizzano sit-in. Domani inizia l'era Schifani, si insedia il neopresidente della regione, ma Arse e Giunta sono ancora in stand-by. Il Consiglio dei Ministri ha impugnato la proroga dei commissari delle province. Arse viva la fidanzata Roberta Siragusa di 17 anni e la guardò bruciare, condannato all'ergastolo Pietro Monreale, 21enne. L'Acragas batte la Nissa 5-2 e accede ai quarti di finale di Coppa Italia d'Eccellenza. La FIGC presenta la prossima stagione di terza categoria e Under 19. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. In apertura parliamo di Punta Bianca, riserva sì, esercitazioni no. Associazioni ambientaliste dell'Agrigentino contro la presenza militare. Lunedì prossimo, nel giorno in cui ritorneranno le esercitazioni, è stato organizzato un sit-in di protesta. Non può esistere una riserva militare neppure nella terra di Pirandello. Vediamo. Tutto cambia per non cambiare. L'esercito torna ad esercitarsi a Punta Bianca, oggi riserva naturale. La stagione della guerra si riapre lunedì prossimo, 17 ottobre, all'interno del poligono Drasi, una delle tante incoerenze che attagliano il territorio agrigentino. Viene consentito ai militari di violare un paesaggio e compromettere un ambiente dichiarato per decreto lo scorso 28 giugno riserva naturale. Quindi l'esercito continuerà a sparare, bombardare ed immettere in atmosfera sostanze pericolose, come ad esempio i residui di polveri da sparo, mentre una legge impone di preservare l'equilibrio ambientale di questi luoghi e di mantenere l'integrità e la biodiversità. C'è sicuramente una forte incongruenza tra le due cose. L'esercito italiano, dice Claudio Lombardo di Mare Amico, da più di 60 anni continua a violare un territorio che sotto l'aspetto paesaggistico, storico, ambientale ha una valenza incommensurabile. Così Mare Amico, in tandem con Mare Vivo, organizza un sit-in di protesta per dire no alle esercitazioni militari a Punta Bianca, che riprenderanno il 17 ottobre per proseguire fino alla fine dell'anno. La manifestazione si svolgerà proprio lunedì prossimo, 17 ottobre. I cittadini sono invitati, dicono le due associazioni ambientaliste, a sostare davanti l'ingresso della riserva di Punta Bianca per impedire l'inizio delle esercitazioni. Tragedia alla stazione ferroviaria di Valle d'Olmo nel Palermitano, dove un uomo è stato investito e ucciso da un treno in transito. Immediati sono scattati i soccorsi. Oltre alle ambulanze del 118 sul posto, l'elisoccorso e carabinieri. Sono al vaglio le cause di quanto accaduto. Delitto di Caccamo, la notte tra il 23 e il 24 gennaio 2020. Arse viva la fidanzata di 17 anni e la guardò bruciare, condannato all'ergastolo per omicidio premeditato, aggravato dalla crudeltà e occultamento di cadavere. Pietro Monreale, 21 anni. Assassino Roberta Siragusa. Vediamo. Ergastolo, questa è la pena che la Corte d'Assise di Palermo, presieduta da Vincenzo Terranova, ha deciso di infliggere a Pietro Monreale, 19 anni, condannato alle 22:25 di ieri, dopo oltre 11 ore di camera di consiglio, per aver ucciso e dato fuoco all'ex fidanzata Roberta Siragusa, che aveva appena 17 anni. Ho parlato con che più o meno sa la verità, almeno, perché alla fine io non lo posso sapere, sempre che mi raccontano. Dice che comunque erano a questo festino, se ne sono andati, dovevo andare a lasciare a casa. Roberta era in macchina con lui, comunque voleva fare con lei e lei ha detto di no. E poi praticamente lui non so se l'ha spinta, l'ha buttata là dentro, o se è caduta lei magari nel modo che si è girata. E poi comunque lui aveva la benzina, l'aveva dentro la macchina e l'ha andata a bruciare. Il delitto avvenne a Caccamo nella notte tra il 23 e il 24 gennaio dello scorso anno. I giudici hanno accolto le richieste del procuratore capo di Termini Imerese Cartosio e del sostituto Barbata, che avevano invocato il fine pena mai, e anche quelle della famiglia della vittima, parte civile nel processo, con l'assistenza degli avvocati Giovanni Castronovo, Simona Laverde, Giuseppe Cansone e Sergio Burgio. Inutile invece l'ultima richiesta della difesa dell'imputato, rappresentata dall'avvocato Giunta, che in mattinata, prima che alle 11:20 la Corte si ritirasse per decidere, l'aveva sollecitata a pronunciarsi non con serenità ma con inquietudine
Perché questa è una storia inquietante, sottolineando come è vero che nulla potrà restituirci questa povera ragazza, ma dall'altro lato c'è un ragazzo di 19 anni che adesso, in base a questa sentenza di primo grado, dovrà restare tutta la vita in cella. Un delitto atroce, quello di Roberta Siragusa, che l'imputato non ha tuttavia mai confessato. Secondo la ricostruzione dei carabinieri quella sera, i due erano stati, nonostante la zona rossa, ad una festa nella villa di amici. La ragazza, che avrebbe cercato di troncare la relazione con l'imputato, non era mai tornata a casa e Monreale avrebbe continuato a mandarle messaggi chiedendole dove fosse, chiedendo anche notizie al fratello e alla madre della vittima. Un depistaggio, insomma, per l'accusa. La mattina dopo il corpo della giovane era stato ritrovato in un burrone del Monte San Calogero, in parte bruciato, anche se, e questo fece scattare subito tanti sospetti intorno, non c'era nessuna traccia dell'incendio. Alcune telecamere di sorveglianza avevano poi ripreso quella notte per ben 2 volte il passaggio dell'auto dell'imputato che faceva avanti e indietro in quella zona. Come era stato poi appurato dalle indagini, la 17enne sarebbe stata uccisa in un altro punto, ossia vicino al campo sportivo del paese. Da qui l'ipotesi che l'imputato avesse prima ucciso la fidanzata, che per scelta non voleva più stare con lui. Ma non solo, ha anche guardato quel corpicino andare in fiamme. Immediatamente dopo si sarebbe sbarazzato del cadavere portandolo nel burrone. Proprio la parte civile ha però messo in evidenza che il ragazzo non avrebbe agito da solo. La versione di Monreale è che Roberta Siragusa, mentre era con lui quella notte, ad un certo punto avrebbe deciso di cospargersi di benzina, di darsi fuoco e buttarsi nel burrone. Comunque, lui intanto gli ha detto a sua madre, la mamma di Roberta, che è chiamata Roberta, che lui l'aveva lasciato davanti casa, e poi come un malato psicopatico, perché è un malato psicopatico, ha bisogno di qualcuno che gli aggiusti il cervello, anzi no, proprio lo devono lasciare lì dentro a vita, perché è una vivente, è una vivente. Adesso la politica comincia l'era Schifani, domani il neopresidente della regione siciliana entra nel pieno delle sue funzioni, ma Ars e Giunta sono ancora in blocco. Vediamo. Domani, venerdì, è il giorno dell'insediamento del nuovo presidente della regione siciliana, Renato Schifani, e il conseguente passaggio di consegne con il governatore uscente, Nello Musumeci. Appuntamento alle 18 nella Sala Alessi a Palermo, ma a 17 giorni dal voto per le regionali si deve ancora attendere sia per la composizione dell'Assemblea regionale siciliana che per il giuramento della nuova giunta. Per quanto riguarda la composizione del Parlamento regionale, dopo 17 giorni dalla chiusura delle urne mancano ancora i risultati definitivi di 48 sezioni. Sono state scrutinate 5.250 sezioni su 5.298 ed è quindi impossibile assegnare i seggi definitivi. Si tratta di 2 sezioni ad Agrigento, 2 a Villalba in provincia di Caltanissetta, una a Missiscemi in provincia di Trapani, una a Lentini e 42 sezioni a Siracusa. Le schede sono state trasmesse agli uffici centrali dei tribunali competenti per circoscrizione, che stanno effettuando le verifiche determinando i voti validi ottenuti da ciascuna lista e i voti validi di preferenza di ciascun candidato. I risultati saranno poi comunicati all'ufficio centrale regionale, ovvero alla Corte d'Appello di Palermo, e solo dopo saranno attribuiti i seggi. Se ancora non si può dire con certezza chi siederà a Sala d'Ercole, anche la giunta regionale resta in stand-by. La nuova legge regionale infatti prevede che il presidente della regione nomini la giunta, ma che gli assessori entrino nel pieno esercizio delle loro funzioni solo dopo aver prestato giuramento dinanzi al Parlamento regionale, Parlamento che ancora non c'è. Il Consiglio dei Ministri ha impugnato la proroga, la 10ª, dei commissari delle province in Sicilia e scrive: il reiterato rinvio delle elezioni nelle 9 ex province e le conseguenti proroghe dei commissariamenti violano i principi di democraticità quali il diritto al voto, e poi perché l'autonomia e la rappresentatività delle province sono svuotate da un commissariamento senza termine. Ne è da ritenersi come eccezionale il provvedimento, dato che la proroga si è stabilizzata nel tempo durante parecchi anni di commissariamento. Mafia a Tommaso Natale, torniamo a parlare del processo scaturito dalle operazioni Bivio, Bivio 2 e dei risarcimenti alle vittime. Complessivamente gli investigatori ricostruirono 19 estorsioni
ma alla fine soltanto 6 imprenditori taglieggiati hanno scelto di costituirsi parte civile, mentre altri, pur avendo collaborato alle indagini, hanno preferito di no. I dettagli nel servizio. Il GUP Giuliano Castiglia nella sentenza con la quale ha condannato il boss Giulio Caporrimo e del quale abbiamo parlato nelle scorse edizioni di questo TG. E non solo lui, ma anche altri 14 imputati, tutti coinvolti nel blitz Bivio e Bivio 2 contro il clan di Tommaso Natale. Ha anche disposto il risarcimento di 3 imprenditori che si sono costituiti parte civile, i quali ha anche riconosciuto delle provvisionali rispettivamente di 30.000 euro, 5.000 euro e 3.000 euro. Anche in questa occasione i carabinieri hanno dimostrato un'attività pervasiva di controllo del territorio che passava tramite le estorsioni, il pizzo, la necessità di ottenere soldi dal territorio. Per le associazioni anti-racket ed i comuni di Palermo invece la somma dovrà essere quantificata in sede civile. Le estorsioni individuate nell'inchiesta dei carabinieri erano una decina e altri 3 imprenditori si erano costituiti parte civile, ma gli imputati a cui venivano contestate le presunte estorsioni sono stati poi assolti. Diverse persone hanno comunque denunciato apertamente o hanno collaborato con i carabinieri, anche se poi hanno scelto di non costituirsi nel processo, a differenza di quanto accaduto per esempio a Brancaccio, dove 45 commercianti sono attualmente indagati per favoreggiamento, perché anche di fronte alle intercettazioni avrebbero negato di essere stati taglieggiati. A San Lorenzo, Tommaso Natale, Partana Mondello e allo Zen le vittime hanno avuto un atteggiamento molto diverso. Gli imprenditori a cui i boss dovranno versare una provvisionale di 30.000 euro, che è stato seguito dall'associazione Dio Pizzo, sarebbe stato spinto a rinunciare alla realizzazione di impianti elettrici, idrici e di riscaldamento in 7 di 16 ville in costruzione, ma anche a non occuparsi dell'intero impianto di illuminazione esterno dello stesso condominio, con un danno quantificato in 160.000 euro. In una circostanza sarebbe stato preso per la gola, spinto contro un muro e i suoi aggressori avrebbero minacciato l'incolumità anche della moglie, dei figli e dei nipoti, pretendendo 50.000 euro in relazione alla cessione di un immobile. In un altro caso, un imprenditore che stava ristrutturando una villa in via Chirone sarebbe stato costretto a rivolgersi ad una ditta ben precisa per l'acquisto di materiale edile e a ricorrere a quella di 2 degli imputati, Michele Zito e Antonino Vitamia, l'amministratore di una società immobiliare che stava realizzando una palazzina in via San Lorenzo. Sarebbe stato invece costretto a rivolgersi alla ditta di altri 2 imputati, Francesco Adelfio e Vincenzo Taormina, per gli scavi. Il titolare di una macelleria di Tommaso Natale sarebbe stato costretto invece a pagare 1.500 euro una tantum e poi ad impegnarsi a versare 250 euro al mese a titolo di pizzo. E per essere più convincenti i boss gli avrebbero anche distrutto una delle vetrine del negozio. Nell'inchiesta c'erano anche altri episodi e venivano contestati pure diversi danneggiamenti finalizzati ad una richiesta estorsiva, poi non concretizzatasi, se da un lato dunque emergeva dei dialoghi immaginari di Caporrimo, che in esilio a Firenze, parlando da solo, sosteneva che ormai Cosa Nostra è immondizia organizzata, composta da miserabili e fanghi, inchiesta Bivio. Dall'altro lato ha messo in evidenza come nel territorio, che fu dei boss Salvatore e Sandro Lo Piccolo, commercianti e imprenditori non sarebbero proprio disposti a subire vessazioni e taglieggiamenti in silenzio. L'attività coordinata dalla Direzione Distrettuale Antimafia di Palermo ci ha consentito di intervenire preventivamente in contrasti forti, anche violenti, dell'organizzazione mafiosa Cosa Nostra e del potente e storico mandamento di San Lorenzo Tommaso Natale, che cercava di riorganizzarsi con contrasti interni a seguito del tentativo scoperto dai carabinieri di riorganizzare la cupola mafiosa sulla provincia di Palermo. Colpi d'arma da fuoco ai danni delle finestre di 2 abitazioni e di un'autovettura, arrestato 33enne di Messina. C'è il servizio.
Alle prime luci dell'alba i carabinieri della compagnia di Messina Centro hanno dato esecuzione ad un'ordinanza di custodia cautelare in carcere disposta dal GIP del Tribunale di Messina su richiesta della locale Procura della Repubblica nei confronti di un 33enne messinese già noto alle forze dell'ordine, ritenuto responsabile di danneggiamento a mezzo arma da fuoco e detenzione e porto abusivo di armi comuni da sparo. Le indagini condotte dai carabinieri del nucleo operativo della compagnia, sotto il coordinamento della locale procura, sono state avviate a seguito dell'esplosione di colpi d'arma da fuoco ai danni delle finestre di 2 abitazioni e di un'autovettura, perpetrata nella nottata dello scorso 15 settembre in un condominio del quartiere Giostra. In particolare i militari operanti hanno da subito avviato una serrata attività investigativa, riuscendo a ricostruire l'azione di fuoco e il percorso di fuga dell'autore del reato. È stato quindi documentato che la stessa è stata effettuata mediante l'esplosione, complessivamente di 6 colpi calibro 7,65, indirizzati alle finestre del piano terra di 2 distinti appartamenti. È stato così identificato il presunto responsabile, il quale, muovendosi a bordo di una bicicletta a pedalata assistita, ha freddamente compiuto il gesto delittuoso, poi dileguandosi repentinamente nelle vie cittadine. Volontari e squadra mobile di Messina hanno proceduto ad un'intensificata attività volta a prevenire e contrastare lo spaccio di sostanze stupefacenti nella zona sud della città, effettuando una perquisizione domiciliare in località Comia, che ha portato al rinvenimento di oltre 1,5 kg di sostanza stupefacente. In particolare i poliziotti hanno dapprima sottoposto a ispezione l'abitazione del 38enne, il quale si fingeva collaborativo, consegnando al personale operante alcuni involucri contenenti sostanza stupefacente ed un tritaerba, asserendo fosse tutto ciò che aveva e di farne un mero uso personale. Gli investigatori, avendo il sospetto che l'uomo stesse tentando di sviarli, sottoponevano a controllo anche le aree limitrofe dell'abitazione, individuando un locale attiguo adibito a deposito di attrezzi poi rilevatisi in uso al 38enne. A seguito di una scrupolosa perquisizione sono stati rinvenuti e sequestrati alcuni rami colmi di fogliame ed infiorescenze tipiche delle piante di cannabis, nonché numerosi involucri contenenti sostanza stupefacente del tipo marijuana, tutti verosimilmente destinati allo smercio nel mercato cittadino. Parte dell'ingente sostanza, infatti, era suddivisa in piccole dosi, avvolte in ritagli di carta alluminio, mentre un'altra parte era contenuta in buste chiuse di cellophane sottovuoto e termosaldate grazie all'ausilio di una specifica macchina che l'uomo teneva nella propria abitazione, insieme alla droga, che ad una successiva pesatura ammontava ad un peso lordo di circa 1,7 kg. Veniva rinvenuto e sottoposto a sequestro anche un bilancino di precisione ed un paio di forbicine verosimilmente utilizzate per staccare le fiorescenze della pianta dai rami. L'uomo, pertanto, su disposizione dell'autorità giudiziaria, è stato sottoposto ad immediato arresto e condotto al carcere di Gazzi in attesa di convalida da parte del GIP. Covid, la nuova arrivata della famiglia Omicron compare in scena proprio quando nell'isola aumentano i contagi e si torna a parlare di mascherine al chiuso. Vediamo. Tornano a salire i contagi da coronavirus e c'è chi pensa, dai pediatri agli epidemiologi, che la scelta del governo di abbandonare l'uso dei dispositivi di protezione negli spazi chiusi sia un azzardo. Il Ministero della Salute nega per il momento che una circolare per reintrodurre l'obbligo stia per essere pubblicata, ma il tema rimane sul tavolo. In Sicilia intanto sono 532 nuovi positivi con un tasso che arriva a superare il 10%. Sul fronte ospedaliero i ricoverati sono 243, 13 in più rispetto a ieri, mentre in terapia intensiva sono 14, esattamente come ieri. La Sicilia è all'8° posto per contagi. A livello provinciale si registrano a Palermo 153 casi, a Catania 157, a Messina 60, Siracusa 44, Trapani 38, a Ragusa 25, Caltanissetta 19, ad Agrigento 27, a Enna 9.
E la variante Centaurus del coronavirus sbarca in Sicilia. I primi 2 casi sono stati intercettati a Palermo. Si tratta di un bimbo di 10 anni e di un uomo di 36, entrambi in buone condizioni e seguiti a domicilio. La nuova arrivata della famiglia Omicron compare in scena proprio quando nell'isola aumentano i contagi. E dal 13 luglio è stata avviata la vaccinazione per la 4ª dose agli over 60 e agli over 12 anni con elevata fragilità, purché sia trascorso un intervallo minimo di almeno 120 giorni dalla terza dose o dall'ultima infezione successiva al richiamo. Arriva anche ad Agrigento la manifestazione Liberi di Vivere. Nasce con l'obiettivo di favorire maggiore consapevolezza e prevenzione delle situazioni di violenza domestica, contrastando inoltre l'isolamento sociale delle donne vittime di abusi e violenze. Arturo Cantella. Un'iniziativa sicuramente interessante, quella che si svolgerà oggi ad Agrigento, che parla di sicurezza digitale e degli squilibri che può creare anche da un punto di vista economico. Lei modererà l'evento? Sì, viviamo in un mondo digitale ormai, quindi è chiaro che dobbiamo alfabetizzarci al massimo, è un mondo straordinario, affascinante, ma pieno di insidie, pieno di pericoli, pieno di rischi, quindi è necessario non soltanto nelle nuove generazioni che nascono digitali, ma anche in chi digitale non è nato, istigare a un maggiore apprendimento, a una maggiore consapevolezza e responsabilità nell'uso del mezzo, straordinario di suo ma altrettanto pericoloso se usato male. Lei rappresenta un quotidiano importante, quello del Giornale di Sicilia, ecco, che tipo di messaggio lanciare anche sulle pagine stampate per chi legge oggi? Noi abbiamo la fortuna di essere un gruppo che ha marchi un po' dovunque, abbiamo il giornale in edicola, abbiamo il sito, abbiamo la televisione, abbiamo la radio. È chiaro che il mondo dell'informazione mira sempre più verso la digital edition, è un settore su cui stiamo investendo moltissimo, che è l'unico modo probabilmente per tenere legate alla vera informazione, quella credibile e affidabile, le nuove generazioni che altrimenti comincerebbero a navigare nel mare senza regole dei social. E infatti non c'è un direttore responsabile, per cui c'è una certa libertà, non è come il giornale, la testata che ha un controllo diretto da parte di un direttore, no? Io lo dico sempre, se io dovessi scrivere qualcosa sul giornale che possa essere vagamente diffamatorio ne risponderei penalmente, se la stessa identica cosa la dovessi scrivere nella mia pagina Facebook non mi succederebbe nulla. Francamente confrontarsi con un mondo senza regole per noi è davvero complicato, e così come è complicato riuscire a far comprendere alla gente che le regole non sono un puro esercizio stilistico, ma sono l'architrave su cui poggia l'affidabilità e la credibilità dell'informazione a cui noi miriamo ovviamente ogni giorno. Ecco, oggi avete scelto Agrigento come tappa del vostro itinerario, come mai Agrigento? Allora, finalmente siamo arrivati ad Agrigento dopo 2 bellissime tappe in questo lungo percorso del progetto Libere di Vivere, che è partito nel 2019 con la tappa siciliana di Palermo, per proseguire l'anno scorso a Catania e quest'anno, perché no, il centro della Sicilia con Agrigento, e poi ci sposteremo la prossima settimana a Ragusa. Sono molto felice che finalmente questa manifestazione, questo progetto della Global Thinking Foundation è arrivato ad Agrigento proprio perché rappresenta la mia terra, quindi sono veramente contenta. Ecco, ci sono rischi oggi per chi si confronta nel mondo del digitale, voi parlerete oggi con qualificati esponenti proprio di questo problema, anche quotidianamente emerge. Sì, per quanto riguarda la tematica di questo importante evento di oggi, che vedrà appunto degli illustri relatori a parlare appunto della tematica della cyber security, sicuramente interessa tutti noi, tutti i cittadini, ma anche e soprattutto le giovani generazioni. Quindi parlare di cyber security è veramente importante, cercare di sensibilizzare la cittadinanza a queste tematiche risulta essere sicuramente alquanto difficile, ma veramente importante sottolinearlo. Ecco, un problema sicuramente interessante, quello che oggi viene dibattuto ad Agrigento, ecco il punto di vista di un avvocato. Bene, noi siamo molto lieti e orgogliosi di aver partecipato a questo evento e aver collaborato nell'organizzazione di questo evento. È per noi un privilegio collaborare con la Fondazione, con la Global Thinking Foundation, perché si occupa di temi che sono di stringente attualità.
Per noi è fondamentale che la società abbia effettiva conoscenza di quelle che sono le problematiche che oggi più di ogni altro momento affliggono la nostra società moderna. La violenza economica, per esempio sulle donne, o la cyber security sono tematiche di attualità importante che vanno assolutamente trattate e sviluppate con maggiore importanza. Ecco, cosa fare per evitare di incappare in queste trappole digitali? Le trappole digitali soprattutto è importante conoscere, è importante informarsi, è importante avere effettiva conoscenza di che cosa c'è dietro un computer o davanti a un cellulare, quindi è importante sensibilizzare l'opinione pubblica, i ragazzi, le donne, tutti su queste tematiche, e noi come Unione Avvocatura Siciliana siamo ben lieti di farlo insieme collaborando con fondazioni di importanza internazionale come appunto la Global Thinking Foundation. Allora, cosa fate oggi ad Agrigento e qual è la sua competenza? Allora, io mi occupo dello sportello d'ascolto, ovvero mi occupo di raccogliere le richieste di aiuto di donne vittime di violenza. Successivamente, dopo aver raccolto la richiesta, mettiamo a contatto ogni singola richiedente con una nostra volontaria della task force. Disponiamo di circa 80 donne professioniste che mettono a disposizione le proprie competenze e conoscenze alle donne vittime di violenza. Le richieste possono essere molteplici, ovvero possono essere diverse le problematiche che ci troviamo di fronte, quindi possono essere di carattere finanziario, legale, di orientamento professionale o anche bancario. Oggi siamo ad Agrigento con Libere di Vivere, che è un progetto culturale di informazione e sensibilizzazione al tema della violenza economica, della parità di genere e dell'inclusione sociale. Lo facciamo mediante le graphic novel e le illustrazioni grafiche, che sono un colpo d'occhio, e cerchiamo di sensibilizzare in questo modo la cittadinanza, ma soprattutto cerchiamo di smuovere le coscienze individuali e collettive dei più giovani. Ecco, che tipo di riscontro avete avuto finora a questa iniziativa? Abbiamo sempre un riscontro eccellente, proprio per questo motivo abbiamo un team che sponsorizza le nostre iniziative, facciamo il giro di diverse regioni d'Italia, ogni anno siamo in delle regioni differenti, ora siamo ad Agrigento, tra qualche giorno saremo a Ragusa per poi chiudere con Milano e ricominceremo l'anno prossimo con la Costa Azzurra. Una tappa importante, di un evento importante organizzato contro le fake news e la cyber security, oggi qui ad Agrigento. Sì, inizia questa mostra itinerante, Liberi di Vivere, si parlerà naturalmente della violenza economica sulle donne, anche sulla parità di genere, penso che siano argomenti purtroppo ancora attuali, anche un incontro importante proprio sempre per promuovere e stimolare la cultura qui ad Agrigento. Lusingato di essere presente ed essere stato invitato. Si rigenera e diventa ecologico il parco auto del comune di Catania. Sono arrivate le prime 25 auto elettriche. Vediamo. Sergio Parisi, grazie ai fondi europei è stato possibile acquistare queste autovetture e tutto parte con la sindacatura pogliese, lei da assessore ai fondi comunitari. Grazie a questi fondi Catania rimodula anche il parco autovetture in realtà. Sì, rimodula il parco autovetture, risparmia tantissimo. Queste auto sono interamente elettriche, quindi auto che possono circolare tranquillamente nel centro storico senza inquinare. Circa 140 auto, parte di queste andranno proprio alla polizia urbana e soprattutto ecco, andranno in pensione tutte quelle vecchie auto. È stata un'idea prendendo spunto proprio dal nuovo programma del Pommetro, il REACT-EU, programma che ovviamente era votato alla transizione green, all'efficientamento energetico. Oggi ci godiamo queste auto che arrivano, quindi un passo avanti così come vuole l'Europa. Commissario, per Catania oggi è un giorno di festa, nuove macchine, ce n'era davvero di bisogno, ma soprattutto macchine che non inquinano e ce n'è bisogno pure per l'ambiente, insomma con un piccione, anzi con una fauto di piccioni. No? Senza dubbio. Oltretutto anche gli autobus, credo siano 100 no? Che saranno sostituiti. No? Questo è il rinnovo del parco macchine della Polizia Municipale, oltretutto è ormai obsoleto, per cui chiaramente è un progetto molto valido portato dall'altra amministrazione, quella precedente, per cui possiamo essere solo contenti di questa innovazione, no? È anche un esempio no? Per la città.
anzi speriamo che si possa diffondere questa idea, no? Anche per i cittadini. Ecco. Credo che l'ingegnere Finocchiaro già abbia controllato, poi non so lo specifico se erano già problemi precedenti, no? Comunque voglio sottolineare che per quanto riguarda il problema della sicurezza delle scuole, alla città metropolitana abbiamo già avviato questo progetto anche con i sindaci, mettendo su un progetto di sicurezza anche quello ambientale, ma soprattutto per quanto riguarda gli immobili il programma è strutturato secondo il grado di rischio e la vetustà dell'opera, perché ovviamente stiamo parlando di 56 plessi che ovviamente non è stata fatta neanche la manutenzione ordinaria, per cui il nuovo regolamento che sarà fatto tra qualche giorno è molto breve e molto conciso, cioè significa che oltre che saranno appaltate queste strutture, e ce ne sono tante, e così penso anche a Catania, dovremmo averle programmate nel piano triennale delle opere pubbliche, ma con l'imposizione di fare una manutenzione ordinaria ciclica, in modo che fra 20 anni non avremmo questo disastro strutturale. No? Dottor Arcidiacono, in termini di mobilità è sicuramente una notizia importante, si rinnova il parco auto, si rinnova il parco auto con delle auto elettriche e forse anche si dà l'esempio al cittadino. Devo dire che d'accordo con il mio collega, ex assessori, era quello che immaginavamo per la mobilità sostenibile. È chiaro che questo non rinnova, ma proprio determina un arrivo di nuove auto che permetteranno a tutti i funzionari di poter svolgere il lavoro in serenità, di evitare che la città abbia ulteriori elementi di un'aria che dobbiamo respirare in maniera sana e pulita, ma che diamo l'esempio al cittadino che oggi si può andare in città anche in maniera ecologica. E aggiungerei anche si risparmia, che chiaramente non mettendo più benzina, ma camminando elettrico, il comune non spenderà soldi, visto che in città non si superano i 50 km/h o 40 in alcuni posti, per cui si attiverà soltanto l'elettrico. Quindi devo dire che è davvero una bella giornata per la città di Catania e io mi auguro che su questa falsariga possiamo finalmente lavorare affinché non soltanto ovviamente noi, amministrazione, io come ex rappresentante della Giunta, ma la città possa finalmente comprendere come non facciamo solo chiacchiere, ma che diamo esempi che dobbiamo seguire e che devono seguire per poter fare quel salto di qualità a una città che lo merita e che non aspetta altro che tutti quanti insieme lo facciamo. Adesso lo sport, calcio all'Esseneto, l'Akragas vince contro la Nissa 5-2. La formazione di Terranova accede ai quarti di finale di Coppa Italia di eccellenza. Il match è stato intenso e combattuto. Vediamo. Mister, un'altra vittoria roboante numericamente per l'Akragas, batte 5-2 la Nissa e accede ai quarti di finale. Che partita è stata? È stato un esame importante che abbiamo superato. Onestamente oggi ero curioso di vedere dopo 3 giorni all'opera la mia squadra, anche perché abbiamo cercato di capire con la stessa se il secondo tempo di domenica era stato un calo mentale o un calo fisico. E abbiamo visto un po' tutti che la squadra ha corso, che la squadra ha fatto tante corse in avanti. Era un esame troppo importante per non superarlo. La squadra sta maturando il gruppo, stiamo assimilando sempre più velocemente quelli che sono i principi di gioco sui quali lavoriamo la settimana. È chiaro che oggi già fa parte del passato, abbiamo bisogno di fame nel presente, e il presente dice che domenica abbiamo uno scontro diretto contro una delle squadre credo più organizzate del torneo, una squadra che tende a difendere con tanti uomini, sfrutta la qualsiasi situazione per incidere sulla partita. Bene andare avanti in Coppa, mister, anche se poi questo potrà influire, ma speriamo positivamente, nel campionato. Ecco, domenica a Sciacca possiamo già parlare di spartiacque?
No, è troppo presto per parlare di spartiacque. E domenica è una partita tosta, una partita importante, come ce ne saranno tante, perché il campionato quest'anno è livellato, perché il campionato quest'anno torna a essere di un livello superiore rispetto agli anni passati, dove soprattutto per via del Covid negli ultimi anni abbiamo visto un torneo di livello bassissimo. Semensin, vittoria roboante dell'Akragas 5-2 contro la Nissa, 3 migliori in campo. Semensin, che valore ha questa qualificazione per voi? Per noi è molto importante questo campionato, sia la competizione delle domeniche, il campionato come la Coppa. Noi vogliamo affrontare tutte e due, vogliamo vincere tutte e due, quindi per vincere ci vuole essere con la testa giusta e preparare tutte le partite con la voglia, con la determinazione che le prepariamo. Quindi sono contento perché è un valore importante per tutti, ci permette di giocare tutti, quindi vogliamo andare avanti con tutte e due. Che partita è stata oggi all'Esseneto? Una partita dura come tutte, e sapevamo di affrontare una squadra che aveva voglia di fare bene come noi, di andare avanti in questo campionato, sapeva quello che voleva fare, ma noi siamo stati con la testa giusta, come ho detto, e abbiamo preparato durante questi giorni questa partita e abbiamo fatto quello che dovevamo fare, quindi sono contento per la prestazione di tutta la squadra. Adesso sotto con lo Sciacca, domenica in campionato affronterete il verde-nero a Sciacca. Sì, è una partita, un'altra finale, le affronteremo tutte come sono, partite difficili, da domani già pensiamo alla prossima, quindi stiamo bene. Quanto ti senti importante in questa squadra? Io penso che tutti siamo importanti dalla parte che ci tocca, sia di giocare quello che entra, quello che è fuori, quindi mi sento come tutti, diciamo, parte dalla squadra, e questo è l'importante, contribuire dal posto dove mi tocca, fare la miglior prestazione possibile e basta. Punta Tabasso, passaggio a rimorchio da loro, anzi Pavisic, Semensin, finta di Semensin, la conclusione, rete, ha segnato l'Akragas, Semensin, 2-1 sotto la Sud, Akragas che torna in vantaggio. Briones, il lancio millimetrico per il compagno di squadra Semensin, il cross a rimorchio, Pavisic ha segnato ancora l'Akragas, 3-1, doppietta per Santiago Pavisic, servito da Semensin che ha apparecchiato per il compagno argentino, ed è 3-1 l'Esseneto al 26esimo della ripresa, Akragas 3, Nissa 1. Azzara contro Mannina, Azzara la meglio, attenzione, Diaby, Elezai e poi il gol della Nissa. La Nissa riapre la partita, riapre la qualificazione, ha segnato Ortiz dopo il miracolo di Elezai. 3-2 alla mezz'ora della ripresa. Attenzione, 34esimo della ripresa, punizione Akragas. Garufo, palla in aria, c'è il tocco con la mano, nettissimo, un tocco nettissimo con la mano di Biase, clamoroso errore di La Paglia di Enna, colossale errore dell'arbitro, netto il tocco con la mano di Biase, incredibile all'Esseneto, rigore non concesso all'Akragas. Locascio, se ne va l'Akragas, 39esimo, Locascio, passaggio a rimorchio, liscio di un difensore, Mansour, Eddie Mansour ha segnato ancora l'Akragas, 4-2, entra in campo anche Terranova. Semensin per la cinquina, Semensin ha battuto, rigore netto Akragas. Fallo da ultimo uomo, arriva soltanto un giallo per il difensore Sané della Nissa. Rigore Akragas al 41esimo. Secondo rigore della partita per l'Akragas, anche questo nettissimo. Adesso Garufo contro Selmi, fischia La Paglia. Parte Garufo. La sua conclusione, c'è il gol, ha segnato ancora l'Akragas,
con l'ex Nissa Garufo, primo gol con la maglia dell'Akragas in stagione per Desiderio Garufo sotto la Sud. L'Akragas mette in cassaforte la qualificazione ai quarti di finale. 5-2 per la squadra di Terranova. Locascio, 44esimo. Vuole palla Mansur, eccolo servito. Mansur chiude il triangolo con Locascio che è pronto al cross, palla in aria, salva tutto la difesa della Nissa, poi Bonanno, pallone per Semensin, un altro tocco con la mano di un difensore della Nissa. Si continua a giocare, 5 minuti di recupero, attenzione, Locascio in fuorigioco. Angolo per la Nissa, palla in aria, di testa la tocca Ortiz, non c'è più tempo, finisce qui. Vittoria roboante dell'Akragas contro la Nissa. Akragas che si qualifica ai quarti di finale di Coppa Italia d'Eccellenza, batte la Nissa per 5-2 all'Esseneto di Agrigento. Un saluto da Davide Sardo, risentirci. La FIGC di Agrigento presenta la prossima stagione sportiva a cui partecipano la società di terza categoria e Under 19. Il nostro Carmelo Lentini. Parte ufficialmente domenica prossima con il campionato di terza categoria l'attesa stagione 2022-2023, organizzata dal Comitato Provinciale di Agrigento. Per presentare questa manifestazione si è organizzato un incontro propedeutico che ha visto la partecipazione di dirigenti, amministratori e allenatori di tutte le società partecipanti ai vari tornei. Il tutto si è svolto nel magnifico castello Chiaramonte di Favara, alla presenza del presidente della FIGC Sicilia, avvocato Sandro Morgana, del presidente onorario ingegnere Santino Lopresti e del presidente provinciale AIA, dottor Gero Drago, e tutta la componente FIGC di Agrigento, con in testa il presidente della FIGC locale Angelo Caramanno. Dopo i saluti di benvenuto e da una breve analisi della stagione che andrà a iniziare da parte dei massimi esponenti regionali e locali, i rappresentanti delle società hanno seguito con attenzione le nuove regole arbitrali spiegate in maniera molto dettagliata dal presidente AIA di Agrigento Gero Drago. Ed ora le interviste con il presidente FIGC regionale Sandro Morgana, il presidente onorario Santino Lopresti. Presidente Morgana, come sempre la delegazione agrigentina si distingue, è molto attiva e quest'anno partire con 17 squadre, di cui 3 prestate anche alla delegazione di Caltanissetta, un campionato a 14 squadre, diciamo che è un campionato lungo, ma sarà sicuramente molto avvincente. Un grande successo della delegazione provinciale di Agrigento, un grande successo personale di Angelo Caramanno che dà anima e corpo a questa delegazione, quindi io credo che di questo ci avverremo tutti. Abbiamo cercato di equilibrare, di fare un girone a 14 squadre, equilibrando anche con 2 squadre Caltanissetta e con una Palermo, però devo dire che è un risultato generale, complessivo di tutta la Sicilia calcistica, che ci dà la possibilità di poter andare avanti, di poter affrontare i difficili momenti che ci aspettano, determinati dal caro bollette, dalla guerra, come dicevo poco fa, dietro le porte di casa, quindi abbiamo da affrontare questi momenti con grande ottimismo, con grande serenità e tuttavia con attenzione. Io ho chiesto di incontrare il presidente Schifani proprio per chiedere veramente momenti di sostenibilità per il sistema dilettantistico, proprio per aiutare questi dirigenti che in condizioni di grande difficoltà ancora una volta con la loro presenza danno forza al Comitato Regionale Sicilia. Io sono contento di essere qui questa sera ad Agrigento, di aver incontrato i dirigenti società di Agrigento e di aver dato atto a tutti del grande lavoro che è stato fatto. Presidente Lopresti, finalmente si riparte dopo qualche anno dovuta al Covid, non che sia passato, ma comunque c'è un ritorno al calcio e il
la grande voglia di scendere in campo. Si riparte, ma si riparte bene. Agrigento ha realizzato numeri importantissimi, 17 su 150, siamo quasi oltre il 10% di società regionali di terza categoria. Avere un girone da 11 di squadre di juniores, avere un girone 10 di under 14, bene, sono numeri estremamente importanti quelli che riguardano Agrigento. Questo è importante non tanto per il numero in sé, ma in quanto molte realtà, molti comuni, nasce di nuovo il calcio. Il calcio porta con sé aggregazione, porta stare insieme, porta superamento delle barriere culturali, delle barriere sociali. Il calcio determina un gioco in un luogo, che è un campo sportivo. Il luogo è quel posto dove si intrecciano relazioni, si fanno amicizie, quindi coesione sociale. Questo è estremamente importante, va a merito ad Angelo Caramanno che guida questa delegazione, ma va a merito a Sergio Carlisi che è un ragazzo estremamente disponibile e garbato, va a merito ad ognuno di voi della delegazione. Quindi io veramente complimenti, ma complimenti per quello che il calcio rappresenta. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.